Ma questo è il tuo figlio? Sì, hai visto quanto è carino? Guarda come vuoi un figlio! Ma che c***o di problemi hai te? Avevo voglia di farlo, ok? Ma quindi è appena nato questo bambino? Sì Sì, è nato qualche ora fa e siamo super... Perché l'hai fatto? Senti, l'idiota! Hai un bambino davvero bellissimo, lo sai? Grazie, me lo dicono tutti, è davvero un bel bambino Oh, mio vero! Ma perché l'hai fatto? Grazie a tutti!